Vieni! Vieni! Chi sta venendo? Vieni! Vieni! Cane incrocio con cavallo, mini pony... In allenamento prima della sella... Ostacolo! Il cane non vede! E' cieca! E' cieca! Fa sempre lo stesso giro! Posta che lo devo mettere su Youtube! Vado a fare anche l'inverso! Vado solo a giro! Si è un po' caci da solo a giro! Si è un po' cambia! Ma lei che gira e si deve stancare! Un attimo! Un attimo! Si è fermato! Non ancora! Riprende! E' un attimo! E' un attimo! E' un attimo! Giro! Tra poco c'era un pit stop! Eeeh! Si è fermata! Si si! Dipende dal contrario! E' un attimo! Si è fermato! E' un attimo! E' un attimo! E' un attimo! Grazie a tutti